Così volevo non ricordarlo Cos'è te lo dico? No, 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 no failed Birth ofilah It will return This is something it will return Vai verso... E' qua E' qua E' qua Non è la scuba E' qua E' qua E' qua E' qua E' qua E' qua Cos'è parte delle carte? No, tocca l'umino, faccio se tu lo voglio Ma scuba Tengo i denari, tengo 7 denari Ho restato che posso dare a tutti Non mi serve a tutti Non mi serve Da tutti Allora, una scopa di 5. Una scopa di 5. Un'altra scopa di 5. Pur io la vicio pagare questa partita. Eh, la hai detto, poi, che... Non so che la riparo, non è il mio. Non ne pare, che non è il mio. Facchete, 3 punti per uno. Facchete, 3 punti per uno. Ma io devo andare a 10. Sì, e lui, e gli stiamo a 7. Facchiamo, lo porti per otro, mazzo. No, signor. Sì, sì. Sì, sì. C'è proprio un palinato nella... I cari, non sono morti, non stiamo niente. Con la scopa di 5.